E' arrivato il momento, l'attesa è stata dura, ma adesso se riparte ricomincia l'avventura, col popolo sportivo che già ha infibrillazione, aspetta il primo gol con bramosia e trepidazione, l'urlo soffocato in gola, sempre pronto a fa' la ora, a strella forza perugia, vince che il micor sabrugia, se non vince io sto male, puma tacco dal boccale, finisce che carco una ciucca, e so' più tonto di una zucca. Sa riparte da zero, la squadra è tutta nuova, ognuno vede l'ora, demette se ha la prova, l'aspettativa è grande, il sogno è la promozione, ma la cosa importante è quella di incomincia bene, e tanti auguri a tutti quanti, giocatori e dirigenti, ai tifosi innamorati, agli ultra più scatenati, a presidente e allenatore, tal custode, tal dottore, e non ve racconto balle, auguri anche ai raccatta palle, non mi resta che gridà, auguri a tutta la città, tutti insieme giù a fa' il tifo, Forza Perugia, e forza Grifo!